Ha qui con me ho anche invece bello, bello, giusto, lui si chiama figo figo Eeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeee Comunque, comunque sì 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 sì, si parla di immigrazione si parla comunque di di immigrati Di vita umana, ma vit ma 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 calma dice, uno che fa così è da prendere a calci Sei una rrrrrr Ma pagli a lavare, togliti quel ciup ciup Fighi Profighi non c'entra niente Gliela canto una bella canzone però in napoletano